Bene, ho lasciato il giubbino e l'ombrello qui, consapevole di averlo lasciato, però ho percorso un po' ampiamente la montagna. In poche parole, nel tornare indietro, sapevo dove andare, però ho incontrato un po' delle difficoltà a causa perché mi sono addentrato qui nel ginepraio. Finalmente ho ritrovato ombrello e giubbino. Il problema è che molto nuvolo. Se improvvisamente iniziava a piovere, erano problemi perché sto un po' sudato. È altrettanto vero che scendere giù all'imbocco del Monte Penna, all'inizio della strada Cunicella, all'estrema periferia nord-ovest del paese bastano 10 minuti, però vale come ricordo che comunque sia quando si va in montagna bisogna sempre munirsi, premunirsi di ombrelle o qualche giubbino che protegge dall'acqua. L'esperienza non è mai troppa, esperienza di vita. C'è da specificare che quando si fanno le escursioni in gruppo, la persona va rilasciata, non ha responsabilità. Quando si va da soli, l'organismo si attivano tutte le reattività, tutte le funzioni. Praticamente siamo svegli, attenti, si scoprono molte cose, poi da soli, è vero che siamo esposti a pericoli, ma i pericoli sono ovunque, è altrettanto vero, ci consente di andare in ogni dove. Il percorso che ho fatto io, non tutti sono in grado di farlo. Uno, perché facendo i miei percorsi, è pieno di ostacoli, soprattutto spine, ginepri, poi all'improvviso faccio delle piccole arrampicate, poi c'è chi ha le allergie e soprattutto perché il piede è un conto a fare una semplice esplorazione senza sollecitare ginocchia e caviglie, e ben altra cosa è camminare, districarsi, praticamente continue sollecitazioni, piccoli salti che sollecitano l'apparato osteoarticolare, peggio di chi gioca a calcio o a tennis o fa la cosa, le gare di sci. Ha visto quante fratture, lussazioni, distorsioni succedono. Ecco che ad esempio qui sto scendendo, è un po' umido, mi giro a destra e a sinistra. Vabbè, adesso torno indietro, è il mio percorso perché qua tra poco, qua nel dopo, secondo me va a piovere. Dove vado? Vado su forse sopra, ma vediamo.